Un momento doveroso di ringraziamento ai volontari. Sono stati anni difficili perché dopo il Covid abbiamo avuto tutta una serie di altre emergenze e i nostri volontari sono intervenuti in Veneto. Ricordiamo l'evento maggiore che ha riguardato il Veneto l'anno scorso, quello a cavallo tra ottobre e novembre del 2023, ma ricordiamo anche che i nostri volontari sono intervenuti anche fuori dal Veneto, sono intervenuti in Emilia Romagna dopo l'alluvione che ha colpito l'Emilia Romagna, sono intervenuti in Puglia nella lotta attiva contro gli incendi boschivi, ma sono intervenuti anche all'estero, sono intervenuti in Slovenia dopo l'alluvione e sono intervenuti anche in Turchia dopo il terremoto. Quindi i volontari che intervengono dappertutto significa che c'è un sistema di volontariato che viene riconosciuto a livello internazionale e anche oltre. Grafiche e video per futura documentazione che saranno anche poi divulgate agli organi Arena, e devo dire un grande saluto. Io vi farei un grandissimo applauso perché siete meravigliosi. Vedervi. Difficile. Le competenze devono essere sempre maggiori e voi riuscite, ripeto, a unire competenze e umanità. Di fronte a me è veramente quello che fa la comunità. La nostra comunità, la parte buona l'avete acquisito rispetto ai nostri cittadini. Quando vedono un giubbotto giallo sanno che di fronte a loro c'è. Scelto la mia città, Avigliano, e ringrazio il mio sindaco che quando chiama i volontari e tutti i presenti, un particolare ringraziamento della presenza a coloro che vengono fuori regione, quindi parlo alle diverse realtà della protezione civile delle regioni. Grazie di cuore di essere qui questa sera, grazie di cuore ovviamente di tutto quello che fate. Mi spiace non Ho voluto chiudere con un ricordo di Walter perché io abito nello stesso paese in cui abitava Walter, lì è un piccolo paese, c'è Libert e Puppato che sono qui questa sera. Ringrazio tutti quelli, i nostri dirigenti e tutti gli altri dipendenti della regione e della direzione della perché il merito è anche e soprattutto vostro, per cui meritate un applauso. Prevenzione, noi, e ringrazio le mie strutture, in modo particolare la difesa del suolo, i igieni civili, i servizi forestali. Qualcosa di diverso, abbiamo visto alcune immagini, dico questo, campo. Quello che ci è successo a maggio dell'anno scorso ha coinvolto una porzione di territorio enorme. Abbiamo avuto la grande alluvione in Veneto, 235 comuni alluvionati, 10.040 famiglie e imprese sotto. Ho potuto toccare da vicino quanta professionalità e quanto grande lavoro possano fare i volontari. Voi vi potete accreditare di essere stati coloro che sono intervenuti in moltissime iniziative. Ho visto i dati. Un ultimo aspetto, noi ci siamo come regione, lo dico ai tanti volontari che abbiamo, lo abbiamo dimostrato. È quella della verifica delle strutture, delle aree di accoglienza, dell'intero sistema di protezione civile. Ci sono aree già che si sta all'evoluzione. A questo punto continuo. certo che sì, ma la ringraziamo per...
Grazie intanto per questo invito che il capo dipartimento non ha potuto onorare, mi ha invitato a essere presente in sua rappresentanza perché per noi, e come diceva anche l'assessore Bottaccini, dal basso verso l'alto, senza i volontari non andremo da nessuna parte. Vado a vedervi, a vederci in mezzo al fango tutti sporchi. Questa sera a vedervi così gialli, così illuminati è per me assolutamente un'immagine incredibile e positiva.